Questo programma è presentato da Bentrovati miei cari amici al 60 News. Oggi ho il privilegio di ospitare il dottor Paolo César Fructuoso, un illustre chirurgo e autore di numerosi libri appunto che esplorano l'intersezione tra scienza e spiritualità. Grazie appunto al dottor Ventra che ho avuto la possibilità di conoscerlo, ma a breve poi vi anticipo cosa, perché c'entra anche lui. Insomma, una carriera davvero che abbraccia la medicina tradizionale ma anche la ricerca sui fenomeni spirituali. Infatti il dottor Fructuoso ci guiderà appunto in una affascinante riflessione sui temi che uniscono, a volte anche dividono il mondo scientifico e quello appunto spirituale. Diamo appunto il benvenuto al dottor Fructuoso e vorrei anche informarvi che per facilitare appunto la comunicazione avremo una traduttrice dietro le quinte che tradurrà le sue parole in tempo reale. Grazie dottor per aver accettato il mio invito. Molto grato também. Allora, dottore, un autore di numerosi libri, lei, che esplorano la connessione tra medicina, appunto come stavo dicendo, e spiritualità. Oggi ci concentreremo in modo particolare su uno dei suoi lavori più recenti e affascinanti che viene appunto chiamato Il volto nascosto della medicina, che lo stiamo appunto vedendo. In questo libro, dottore, analizza un po' l'interazione tra scienza e spiritualità affrontando argomenti complessi. Come la medicina medianica e le dimensioni spirituali. Quindi per iniziare chiedo, può spiegarci, dottore, quali sono secondo lei le principali sfide tra la medicina moderna che deve affrontare nel tentativo di integrare queste due dimensioni del sapere? Ela perguntou se o senhor pode explicar quais são os desafios maiores para integrar a medicina convencional com a medicina com conhecimento espiritual hoje em dia. O maior desafio é a credibilidade da classe médica. La più grande sfida è la credibilità della classe medica em aceitar algo além da matéria tangível. nell'accettare qualcosa che va al di là della materia tangibile. E algo existe além da matéria tangível. E qualcosa in effetti esiste oltre la materia tangibile. Um componente energético, È un componente energetico, espiritual, spirituale, vital, vitale, transmissor da vida aos nossos corpos che trasmette la vita ai nostri corpi e imortal. e che è immortale. Posso sapere, dottore, qual è il conflitto oppure qual è il principale conflitto tra religione e scienza descritto nel libro? É o principal conflito entre ciência e religião que é descrito no seu livro. Eu sou cirurgião. Io sono un chirurgo. Durante 50 anos, Durante 50 anni abri corpos ho como aperto dei cirurgião. corpi come un Em nenhum chirurgo dos corpos eu encontrei a alma ou o espírito. e in nessuno di questi corpi ho trovato l'anima o il spirito. Por isso é difícil aos meus colegas acreditarem em algo além da matéria tangível. Ed è per questo che è difficile ai miei colleghi credere in qualcosa che va al di là della materia tangibile. Mas existe. Ma esiste Um espermatozoide se une com um óvulo, un spermatozoo che si unisce a un ovulo, forma um zigoto, costituisce un zigoto que dá 2, 4, 8, 16, 32 células e assim por diante, che si moltiplica da 2, 4 fino a 32 cellule e così via. absolutamente iguais em tudo. E sono assolutamente uguali in tutto. Num determinado momento, In un certo momento uma se transforma no neurônio, una si trasforma in un neurone, outra no osteoblasto, l'altra nell'osteoblasto, outra em uma célula da pele, l'altra nella cellula della outra no pelle, do olho, l'altra nell'occhio, outra no do estômago. lo stomaco. Se são células absolutamente iguais em tudo, E se sono cellule assolutamente O que uguali in está tutto, conduzindo essa diferenciação? cosa promuove questo
questa differenza. uma forma extrafísica. È una forma extrafisica. Não existe forma sem forma. Non esiste una forma senza un Aí istampo. está a origem do fenômeno vida. E lì è l'origine del fenomeno vita. A vida está na borboleta. La vita si trova nella farfalla, Isto é o casulo. ma questo è il casolo, è l'ovolo. E nós médicos só sabemos tratar do casulo. Noi medici sappiamo trattare solo di quello che è il bozzolo ancora. Quem trata da borboleta? Ma chi cura la farfalla? Médicos que nos acompanham, Sono i medici che ci accompagnano que acompanham todos os médicos que honram a sua profissão. e accompagnano tutti i dottori che onorano il proprio mestiere, Mesmo aqueles que em nisso não acreditam. anche quelli che all'inizio non ci credono. E ouso afirmar E oso affermare que muitos dos sucessos que nós médicos temos com os nossos pacientes che molti dei successi che abbiamo noi medici con i nostri pazienti não teríamos sem essa ajuda imponderável aos nossos pobres 5 sentidos. non avremo senza questo aiuto imponderabile ai nostri 5 sensi. Por que não os vemos? E perché non li vediamo? Por que não os escutamos? Come mai non li ascoltiamo? Porque seus corpos são constituídos pelos mesmos elementos que compõem os nossos, I loro corpi sono costituiti degli stessi elementi che compongono i nostri, porém com átomos em plano de vibração mais elevado. però con atomi in piano di elevazione più evoluti. E eles já tiveram corpos iguais aos nossos. Ma anche loro hanno già avuto corpi come i nostri. Ultrapassando a fronteira natural da morte, Quindi oltrepassando la frontiera, che è quella naturale della morte, ingressaram em um universo paralelo ao nosso, hanno adentrato un universo parallelo al nostro. que é o que religiões designam como plano espiritual, E le religioni lo chiamano di piano spirituale, plano celestial, piano celeste, plano astral. piano astrale. Tudo isso para mim hoje são sinônimos. Questi nomi per me sono dei sinonimi. E uma pergunta cabe agora. E ci aspetta adesso una domanda. Sou imortal. Sono immortale. Todos que me ouvem e assistem também. Anche tutti quelli che mi ascoltano, che mi guardano, sono immortali. Como cheguei a essa convicção inabalável? E come ho fatto a arrivare a questa convinzione che per me è incrollabile? In che modo il progresso tecnologico ha influito sulla percezione della scienza rispetto alla religione? Em qual modo o progresso tecnológico influenciou para compreender a ciência e a espiritualidade? A nossa tecnologia médica está cada vez mais sensível. La nostra tecnologia médica è sempre più sensibile. Já estamos utilizando a antimatéria no escrutínio, no exame do corpo humano. Utilizziamo già l'antimateria per fare l'analisi del corpo umano. Um exame denominado tomografia por emissão de positrons Un'analisi che si chiama tomografia per imposizione di... está sendo utilizado em todo o planeta. le stanno utilizzate in tutto il pianeta. E o que são positrons? E cosa sono i positroni? Elétrons com carga positiva. Sono elettroni con carica positiva. Nossa tecnologia, em determinado momento, estará tão sensível A un certo momento la nostra tecnologia sarà diventata così sensibile que vai detectar a separação de dois componentes no momento da morte. che riuscirà poi a captare la separazione dei due corpi nel momento della morte. Esse físico que aqui ficará degradado Questo corpo che qui rimarrà e sarà praticamente inutile. e as moléculas e átomos desse corpo E le entrarão atomi, na conjugação, e gli atomi e molecole di questo corpo entrarão na conjugação entreranno nella composizione de outros corpos orgânicos e inorgânicos. di altri corpi organici e inorganici. Mas há um segundo componente, Ma c'è una seconda componente, energético, che è quello energetico, vital, vitale, transmissor de vida aos nossos corpos che trasmette vita ai nostri corpi e imortal. e che è immortale. As convicções da imortalidade Le convinzioni dell'immortalità não me chegaram non mi sono arrivate através de líderes religiosos, attraverso i capi religiosi, nem de entes queridos como meu pai e como minha mãe. né attraverso i miei cari come mio padre o mia madre. As convicções da imortalidade que eu adquiri Le convinzioni dell'immortalità che ho acquisito são decorrentes de provengono da
fenomenologia extremamente rara em toda a história da humanidade. Fenomenologia extremamente rara em tutta la storia Em dell'umanità. que aqueles que já passaram para outras dimensões da vida Quando coloro che hanno già attraversato l'altra dimensione della vita podem de lá se teletransportar possono da là teletrasportarsi e durante alguns momentos aqui se materializar, e materializzarsi accanto a me per alcuni momenti. pois foi exatamente o que aconteceu com Jesus, È la stessa cosa avvenuta a Gesù, chicoteado quase até a morte, perché lo hanno quasi ucciso quando ele scibatte. ferido com uma coroa de espinhos, È stato ferito con una corona di spine, pregado em uma cruz, attaccato a una croce, lancetado no tórax pela lança de Longinos. una lancia nel torace. Seus entes queridos e amigos recolhem o seu corpo, I suoi cari e i suoi familiari prendono il suo corpo, colocam dentro de uma gruta hermeticamente fechada no calor do deserto lo adagiano in una grotta ermeticamente chiusa sotto il caldo del deserto e 3 dias depois ele reaparece com o corpo completamente recuperado? e 3 giorni dopo lui arriva con un corpo completamente recuperato. Que médico vai acreditar nessa hipótese? Quale medico può mai credere in questa ipotesi? Estão percebendo o que afasta as classes eruditas dos templos? Capite cosa allontana le classi erudite dai tempi? A falta de informações lógicas e racionais. Alla mancanza di informazioni logiche e razionali. Isso aconteceu há 2000 anos atrás, E questo è avvenuto 2000 anni fa, mas não através de uma ressurreição de um corpo físico, ma non attraverso la resurrezione di un corpo fisico, e sim no teletransporte e na materialização do Espírito de Jesus durante 40 anos. ma bensì nel teletrasporto e materializzazione del corpo di Gesù durante 40 anni. 4 reflexões nesse momento. 4 riflessioni in questo momento. E se um médico, cirurgião, fosse colocado diante de tal fenomenologia? E se un medico che è chirurgo fosse messo dinanzi alla fenomenologia? E se quem se teletransportasse e se materializasse durante alguns momentos fossem médicos que já morreram? E se coloro che si teletrasportano e si materializzano per alcuni momenti fossero dei medici del passato? E se fosse possível o diálogo entre este que aqui está e outros que se teletransportam e se materializam? E se fosse stato possibile il dialogo di uno che qui si trova con quelli che tornano dal passato? E se tais diálogos se prolongassem por 40 anos? E se questi dialoghi fossero lunghi 40 anni? Pois foi exatamente o que aconteceu comigo. È quello che mi è successo. E quando eu procurei na ciência explicações sobre tal fenomenologia tão rara, E quando ho cercato nella scienza spiegazioni per una fenomenologia così rara, tão difícil, difficile, tão perigosa pericolosa e com manipulação de tremenda quantidade de energia, e con la manipolazione con una grandissima quantità di energia, estarrecido me deparei, triste, mi sono confrontato, surpreso, sorpreso, me deparei com grandes nomes da ciência, inclusive prêmios Nobel, ho incontrato grandi nomi della scienza, compresi premi Nobel, que viram, pesquisaram e estudaram o que eu estava vendo. che videro, studiarono e ricercarono ciò che stavo vedendo io. Nunca mais parei de seguir nessa estrada. E mai più mi sono fermata su questa strada. Tornando però al libro, appunto, perché nel libro suggerisce che la riconciliazione tra scienza e religione è imperativa? Porque no livro o senhor fala que a reconciliação entre ciência e religião é uma coisa necessária. Porque não existem milagres nem sobrenatural. Perché non esistono né miracoli neanche soprannaturale. Existem leis físicas, químicas e biológicas que a nossa ciência ainda não alcançou. Esistono leggi chimiche, fisiche e biologiche che la nostra scienza non ha ancora raggiunto. Mas a nossa ciência só sabe o que acontece em 4% do universo. La nostra scienza però sa quello che succede soltanto in 4% del nostro universo. Em 96% do que acontece no universo, a nossa ciência não sabe. 96% di ciò che avviene nel nostro universo, la scienza non lo conosce. Mas estamos no caminho, Però siamo sulla strada, porque a velocidade da ciência e da tecnologia no século XX e no século XXI la velocità della scienza e della tecnologia nel XX secolo e nel XXI secolo
está sendo mais rápida do que toda a história da ciência e da tecnologia. È più veloce che tutta la storia della scienza e della tecnologia. Se a ciência comprovar a imortalidade da alma, Se la scienza dovesse comprovare l'immortalità dell'anima, e vai comprovar, e questo avverrà, por que a pena de morte? perché allora la pena di morte? Aqueles que decretam uma pena de morte e aqueles que executam o condenado não são também assassinos? Coloro che sanciscono una pena di morte e quelli che la esecutano, non sono anche questi i coinvolti nell'omicidio? Então a conduta mais acertada Quindi é la condotta, realmente afastar o criminoso da sociedade. la condotta più giusta allora è allontanare sì coloro che è considerato un criminale dalla società, Mas educá-los e Ma- não executá-los. ma educar loro, non esecutarli. Cosa significa nel libro Uomo conosci te stesso e soprattutto qual è l'importanza ha nel contesto del libro? O que significa no livro O Homem Conhece a Si Mesmo e qual a importância dessa realidade no teu livro? Estamos no início de uma estrada de comprimento infinito. Siamo soltanto all'inizio di una strada lunga, un'infinità. Saberemos com comprovação científica que não é a primeira vez que estamos aqui Sapremo con comprova scientifica che non è la prima volta che ci troviamo in questo e mondo nem será a última. e non sarà tantomeno l'ultima. O homem conhecerá a si mesmo L'uomo conoscerà se stesso quando a ciência comprovar quando la scienza potrà comprovare que tudo que fizermos, che tutto ciò che faremo, falarmos e diremo até pensarmos e quello che penseremo e que levará ao sofrimento do próximo e da natureza do planeta que habitamos, e che eleverà la sofferenza del pianeta e del popolo che lo abita, ficará grafado no nosso componente extrafísico e imortal, rimarrà registrato nel nostro componente fisico immortale, depositando as impurezas nesse segundo componente energético depositando delle impurità in questo secondo componente energetico e deformando o seu envoltório. e deformando ciò che lo avvolge. Essas impurezas só poderão ser removidas E queste impurità potranno essere rimosse soltanto e essas deformações serem corrigidas insieme alla correzione di queste deformazioni em corpos físicos futuros, nei corpi fisici del futuro, através das doenças, attraverso le malattie, como o câncer. come i tumori. Eu, como cuidador de cancerosos, Io come un oncologo, quindi prendo cura dei cancerogeni, já vi tumores malignos acometerem ho già visto dei tumori maligni fetos. che sono stati già impiantati nei fetti. Se a criança nem nasceu, fez mal a quem? E se o bambino non è ancora nato, a chi ha potuto far male? Como conciliar tal tragédia biológica com a Como- existência de um ser infinitamente perfeito em tudo? E come conciliare tra una tragedia così grande biologica con un essere infinitamente evoluto? Não é Deus que está causando as doenças. Quindi non è Dio che ci causa le malattie, Somos nós que estamos tratando. Siamo Nós é noi. que estamos promovendo as doenças. siamo noi che provochiamo le nostre malattie. E nós médicos na Terra Noi medici sulla Terra, estamos com muita frequência cuidando de doenças con molta frequenza prendiamo cura di malattie somente como efeitos. solo nei loro effetti. Não sabemos as causas. Non conosciamo le loro cause, Mas isso será conhecido pela medicina mediúnica do futuro. ma questo verrà a conoscenza nella medicina medianica del futuro. Quando os médicos com sensibilidade elevada Quando i medici con sensibilità evoluta captarão as causas das doenças kármicas capiteranno la causa delle malattie karmiche, de acordo com a lei de ação e reação. secondo le leggi di causa ed effetto. Eu posso plantar o que eu quiser, Mi è lecito seminare ciò che voglio, mas a colheita é obrigatória. tuttavia la raccolta è obbligata. Agora somos todos imortais E quindi siamo tutti immortali e ninguém vai ficar doente para sempre. e nessuno rimarrà ammalato per sempre. À medida que formos conhecendo quem somos Man mano che conosceremo chi siamo e com o homem conhecendo a si mesmo, e
con l'uomo che conosce se stesso, impediremos a nós próprios uma série de equívocos, impediremo a noi stessi una serie di equivoci. porque saberemos as consequências do mal que praticamos. Sapremo le conseguenze del male da noi praticato. Questo libro è una testimonianza e quindi volevo sapere qual è la differenza, appunto il volto nascosto della medicina che stiamo appunto vedendo, tra storia esteriore ed interiore delle religioni secondo il libro. O teu livro é um testemunho. Qual é a diferença da religião interior no seu livro e a religião fora? Como você explica isso no seu livro? Eu coloco as religiões como muito importantes. Per me le religioni sono molto importanti, Todas são importantes. tutte loro, Mas na medida que evoluímos ma man mano che evolviamo em erudição, in erudizione precisamos de respostas lógicas e racionais, abbiamo bisogno di risposte logiche e razionali que as religiões não estão ainda me dando. e le religioni ancora non mi danno queste risposte. Daí a importância entre a aproximação das religiões e a ciência, Da lì l'importanza dell'avvicinarsi tra religione e scienza, com a ciência comprovando la scienza que che o que as comprova religiões pregam é verdade. Ok? che quello che le religioni pregano sia vero, Como, por exemplo, a imortalidade da alma. così come la immortalità dell'anima, Como, por exemplo, a lei da reencarnação, come la legge della reincarnazione que foi colocada no catolicismo e che è stata inserita nel cattolicesimo e que foi retirada do catolicismo 300 anos depois de Cristo. e che è stata tolta dal cattolicesimo 300 anni dopo Cristo. Chi sono alcuni dei grandi iniziati menzionati e quale ruolo hanno avuto nella storia esoterica? O nome dos grandes que iniciaram esse percurso é E negli insegnamenti, praticamente, chi sono alcuni dei grandi iniziati Sì. menzionati e quale ruolo hanno avuto nella storia esoterica? e qual o papel eles tiveram na história, segundo ela, esotérica. Na história? Esotérica, porque eles interpretam o que você está falando como esoterismo. Sì? Bem, Brava. Come eu esoterismo? Sì. vou colocar a minha opinião como médico, Ah, Io ok. darò la mia como opinione come estudioso medico, da ciência. come studioso di scienza. Não existe o acaso. Il caso non esiste. À medida que, como família universal, Man mano, atingirmos merecimento, man mano che come famiglia universale dovremo arrivare ad avere un merito, receberemos as informações que tanto precisamos para a melhoria da nossa vida. riceveremo le informazioni di cui ne abbiamo bisogno per migliorare la nostra vita. Per Por esempio, exemplo, atingimos o merecimento de recebermos as informações dos antibióticos. abbiamo il merito di ricevere le informazioni degli antibiotici. Um espírito denominado Fleming, Un spirito che si chiama Fleming, em decorrência de uma conjugação inacreditável de acasos, entre aspas, in decorrenza di alcuni accasi, tra virgolette, incredibili, abriu a porta para a descoberta da penicilina. ha aperto le porte per la scoperta della penicillina. Mendel. Però le prove scientifiche vengono presentate proprio per dimostrare la sopravvivenza dell'individualità alla morte del corpo in questo libro? Ma as provas científicas, elas vêm para demonstrar Vengono per dimostrare la sopravvivenza dell'individualità a sobrevivência alla morte del corpo. Cioè sostanzialmente volevo sapere quali sono le prove scientifiche. Sim. que demonstram a imortalidade, a sobrevivência do corpo além da Por morte. exemplo, experiências quase morte. Sono le esperienze di quasi morte, IQM. Ah, ok. E estão, L'esperienza dei ok. estão sendo publicados experiências em revistas médicas respeitáveis. E pubblicano di queste ricerche in riviste molto rispettabili. Não estamos vendo no Google crianças com 3, com 4 anos executando sinfonias nos pianos? Non hai mai visto in internet i bambini di 3-4 anni che suonano il pianoforte? Aonde aprenderam? Na barriga da mãe? Dove hanno imparato? Nella pancia della loro madre? Somos todos imortais. Siamo tutti immortali. Rafaela, como estará o seu conhecimento científico e tecnológico daqui a 100.000 anos? Come sarà, Raffaele, la tua conoscenza scientifica tra 100.000 anni? E
daqui a 100 milhões de anos? E 100 milioni di anni? E daqui a 100 bilhões de anos? E 100 miliardi di anni? Você é imortal. Tu sei immortale. Isso é um veículo que necessitamos para interagir com esse universo. Questo è solo un veicolo che utilizziamo per interagire con l'universo. Eu sei o que vai acontecer com você Io so quello che succederà a e te com todos os humanos. e con tutti gli umani. Atingiremos cada vez mais conhecimento, Avremo sempre più conoscenze embasados em sabedoria, con base in saggezza e nos sentiremos cada vez mais felizes, e ci sentiremo sempre più felici porque vamos poder cada vez melhor praticar o amor. perché potremo sempre più praticare l'amore. Saberemos tudo. Estamos condenados à imortalidade e à perfeição. Siamo condannati all'immortalità e alla perfezione. E a velocidade desse aperfeiçoamento E la velocità di questo cambiamento dependerá de cada um de nós, dipenderà da ognuno di noi das escolhas, e delle scelte, do nosso comportamento perante ao próximo e perante a natureza. del nostro comportamento dinanzi al prossimo e alla natura. Dottore, come si confronta l'approccio della medicina convenzionale con quello della medicina spirituale? Então, como é esse confronte, essa comparação entre a medicina espiritual e aquela tradicional? O confronto só está na nossa interpretação. Il confronto Não existe esse confronto. esiste solo nella nostra interpretazione, perché in fondo non esiste. Eu não sou médico por acaso. Io non sono un dottore per caso. Você não está realizando o trabalho que está realizando por acaso. Non fai il lavoro che stai facendo per caso. Quantas pessoas serão alcançadas pelas informações que você está produzindo com o seu trabalho? Quante persone saranno raggiunte dall'informazione che tu produci con il tuo lavoro? E à medida que essas informações permearem todo o planeta, E man mano che queste informazioni si spargeranno in tutto il pianeta, com a confirmação científica, con una confermazione scientifica, nós mudaremos os nossos comportamentos. cambieremo noi stessi i nostri comportamenti. Todos esses terroristas, Tutti questi terroristi, pedófilos, pedofili, assassinos, delinquenti, omicida, se vacinam contra tudo. si vaccinano contro tutto. E a seus filhos também. E anche ai tuoi figli. Por quê? Perché? Porque foi a ciência que provou a existência dos micro-organismos. Perché è stata scienza a comprovare i microrganismi. Nós estamos vendo os micro-organismos? Noi vediamo i microrganismi? Não. No, Estão no ar que estamos respirando, si trovano nell'aria che respiriamo, na superfície dos nossos corpos, nella superficie dei nostri nas nossas corpi, roupas, nei nostri vestiti, nos alimentos que ingerimos. negli alimenti che Foi a mangiamo. ciência que que não sou comprovou a sua existência. È stata la scienza a comprovare la sua esistenza. E quando a ciência comprovar a imortalidade da alma? E allora come sarà quando la scienza comproverà l'immortalità dell'anima? Mataremos quem se não existe morte? A chi staremo uccidendo se la morte non E esiste? quando passarmos para o outro lado da vida e reencontrarmos aqueles que assassinamos? E quando saremo dall'altra parte della vita e rincontreremo coloro i quali abbiamo ucciso? A salvação para a humanidade está La salvezza dell'umanità si na trova aproximação entre as religiões e a ciência. nell'avvicinamento tra le religioni e la scienza. Bellissimo questo e soprattutto sembra un pochettino un po' una favola. Quello che il dottore ci sta raccontando. In questo libro infatti il dottor Fructuoso analizza appunto l'interazione tra scienza e spiritualità, affrontando argomenti complessi come la medicina medianica e le dimensioni spirituali. Però vi volevo appunto accennare, poi andiamo avanti subito con il dottor Fructuoso, però in precedenza io appunto vi avevo detto, vi avevo accennato del dottor Giuseppe Ventra che avrò presto il piacere di ospitare. Infatti ci tengo a sottolineare che grazie oggi alla presenza del dottor Fructuoso e soprattutto grazie a lui. Ventra è un rinomato esperto di medicina naturale e scienze esoteriche con un'esperienza internazionale di rilievo. Ha partecipato come relatore a numerosi convegni in Italia, ma non solo, anche all'estero, contribuendo significativamente sia in campo clinico che nella ricerca. Infatti è anche autore del libro Laila, appunto quello che stiamo guardando adesso, un'opera intensa che offre una profonda riflessione sulle sue teorie e approcci. Laila rappresenta un viaggio affascinante nel mondo della medicina naturale e delle scienze esoteriche, offrendo una prospettiva unica proprio per comprendere meglio noi stessi e il mondo che ci circonda.
Dottore, abbiamo preso giusto perché era doveroso, insomma, parlare anche del libro, no? Parliamo di medicina. Io volevo sapere un attimino quali sono un po' i limiti della medicina tradizionale in quella spirituale. Ne abbiamo parlato poc'anzi. Ok. Ela quer saber qual é os limites da medicina tradicional respeito à medicina espiritual. Não tenho ainda essa resposta, Non ho ancora questa risposta, mas terei, ma l'avrò, porque eu sou imortal. perché sono immortale. Vou e volto. Vado e torno. As informações que nos chegaram com os colegas teletransportados e materializados Le informazioni che ci sono giunte con i colleghi teletrasportati e materializzati em diálogos comigo in dialoghi tra di noi é que à medida que evoluirmos como espécie humana, è che man mano che saremo evoluti come specie umana, novos sentidos se aflorarão aos nossos corpos, i nostri corpi avranno dei nuovi sensi, principalmente aos médicos, e in particolare i medici, como por exemplo, come per esempio a visão por transparência, la visione attraverso la trasparenza, a visão microscópica, le visioni microscopiche, a visão ultramicroscópica. ultramicroscopica. Não chegou o momento, Non è ancora arrivato il momento, porque se os médicos da Terra tivessem visão por transparência e microscópica, perché se i medici della Terra avessero già questo tipo di veduta, todas as empresas que fabricam os instrumentos que utilizamos para diagnóstico e tratamento dos nossos pacientes tutte le aziende che fabbricano gli strumenti che sono utili alla diagnosi e ai trattamenti che facciamo fechariam suas portas chiuderebbero le loro porte e nós causaríamos uma multidão de desempregados. e avremo una moltitudine di senza lavoro. A genética me diz que somente 2% do ADN La genetica mi dice che solo 2% dell'ADN é suficiente para a organização de um corpo físico como o nosso. è sufficiente per l'organizzazione di un corpo fisico quale il nostro. Alguns trabalhos científicos já estão levando a 10%. Alcuni studi scientifici lo stanno già alzando al 10%. Tudo bem. Por que então os outros 90%? Tutto bene, e allora come mai gli altri 90%? Os geneticistas estão nos dizendo I genetisti si stanno dicendo que à medida que continuarmos evoluindo como espécie humana, che man mano che proseguiremo evolvendo come specie umana, trechos maiores do ADN serão aproveitados negli spazi maggiori degli ADN saranno approfittati para a organização de corpos humanos femininos e masculinos per l'organizzazione dei corpi umani femminili e maschili mais perfeitos do que hoje possuímos, più perfezionato e più perfetto rispetto ai corpi attuali, mais resistentes a uma série de doenças como as infecto-contagiosas, alérgicas e ao câncer. e anche meno sensibili alle malattie di infezioni, tumori, cancro. E inteligências ultra evoluídas estão se aproximando de nós, E intelligenze super evolute si stanno avvicinando a noi. ocupando corpos semelhantes ao nosso, Hanno un loro corpi simili al nostro, mas para o cumprimento de suas missões ma per poter compiere la loro missione necessitarão de corpos melhores do que os nossos. avranno bisogno di corpi ancora migliori del nostro. Estamos sobre uma programação Tutti noi abbiamo una programmazione. de quem? Ma da chi? De um Cristo planetário chamado Jesus, Da un Cristo planetario che si chiama Gesù, que nos comanda há 4 bilhões e 500 milhões de anos. che ci comanda da 4 milioni, 4 bilhões e 500 milhões de anos, 4 miliardi e 500 milioni di anni. desde que o nosso planeta foi formado, Da quando è stato formato il nostro pianeta, sob seu comando, sotto il suo comando, com as legiões de espíritos sobre sua tutela, con le legioni di entità sotto la sua tutela, a partir de uma poeira cósmica desprendida do Sol. e tutto questo parte da una polvere cosmica scaturita dal Sole. Rafaela, claro, È chiaro? Sì. que eu me preocupo quando abro a mídia e vejo
O aquecimento global está aumentando. È certo che io mi preoccupo quando vado ai giornali e vedo che sta aumentando il riscaldamento globale, As geleiras estão descongelando. che i ghiacci si stanno sciogliendo, Sciogliendo. As espécies estão sendo exterminadas. che le specie animali sono sterminate. Mas eu deposito a minha confiança em quem? Ma in chi o su chi deposito la mia fiducia? Num Cristo planetário chamado Jesus. In un Cristo planetario di nome Gesù? Se ele nos comanda há 4 bilhões e 500 milhões de anos, Se lui ci comanda da così tanti anni, deixará que o planeta desapareça em algumas décadas? lascerà forse che i pianeti possano scomparire in As poche sol- decade? As soluções serão trazidas por espíritos por ele preparados, E le soluzioni saranno portate da spiriti da lui preparati, que se incorporarão ou se encarnarão em corpos semelhantes ao nosso che avranno un corpo uguale, simile al nostro, e trarão as soluções que tanto precisamos, e porteranno le soluzioni di cui tanto abbiamo bisogno. soluções econômicas, Soluzioni economiche, soluções sociais, sociali, soluções políticas, politiche, científicas. scientifiche. Agora, há um detalhe. C'è un dettaglio. Na subida de degrau do nosso planeta, Nella salita di grado del nostro pianeta, aqueles que persistirem no comportamento equivocado coloro che si insisteranno in mantenere un comportamento não equivoco poderão aqui permanecer. non potranno più rimanere sulla Terra E poderão serem transportados para planetas e potranno essere spostati a altri pianeti que, em relação à Terra, che nei confronti della Terra estão ainda na Idade da Pedra. è come se stessero ancora nella preistoria. Mas uma coisa é certa: Ma una cosa è giusta, o conhecimento não se perde. la conoscenza non viene perduta. Existe vida em todo o universo. Esiste vita in tutto Na l'universo. casa do Pai existem muitas moradas. Nella casa di Padre mio esistono molte dimore E com o conhecimento que adquiriram, e con la conoscenza da loro acquisita podem auxiliar as humanidades dos planetas aonde irão habitar, potranno aiutare l'umanità dei pianeti dove andranno a vivere, menos evoluídos que a Terra, che saranno meno evoluti rispetto alla Terra, em suas humanidades, do progresso de suas humanidades. nel progresso della loro umanità. In che modo la fisica moderna sostiene la nozione che la materia sia un'illusione? In qual maneira ou por que a física moderna diz que há que a ilusão? Sostiene la nozione che la materia sia Sì, un'illusione? que a matéria seja uma ilusão. A física, como A mais diz. matéria é uma ilusão. La La Rafaela. materia è un'illusione? Sì, Raffaele? Raffaella. Se você pegar o núcleo de um átomo, Ok. Se tu prende il nucleo di un atomo colocar do tamanho de um feijão e lo metti grande come un granello di fagioli, un e chicco di colocar fagioli, no centro do gramado do Maracanã, e tu metti nel centro proprio di uno stadio di calcio come il Maracanã a Rio de Janeiro, o primeiro elétron vai girar por fora do estádio. il primo elettrone farà un giro al di fuori, intorno allo stadio. Nós somos constituídos por espaços vazios. Noi siamo costituiti da spazi vuoti. Eu tenho no meu corpo, e você também, Abbiamo nel nostro corpo 7 octilhões de átomos. è un numero impronunciabile, questi 7 7 vezes 10 elevado a 27. per 10 elevato alla 27esima. Se nós eliminássemos todos os espaços vazios desses átomos, Se noi eliminassero tutti i corpi e spazi vuoti di questi atomi, restaria no palmo de nossa mão sulla nostra mano rimarrebbe um resíduo de energia. un residuo di energia. Se eu sou constituído por espaços vazios, Se sono costituito da spazi vuoti, aonde estão os meus sentimentos? dove si trovano i miei sentimenti? Onde está a saudade? La nostalgia. Onde está a ternura? Dove si trova la tenerezza? Onde está o amor? Dove si trova l'amore? Onde está o pensamento? Il pensiero? Onde está a consciência? Dove si trova la Nos consapevolezza? neurônios? Nei neuroni? Não, Oh, porque também são constituídos por espaços vazios. perché anche loro sono costituiti da spazi vuoti. A ciência está sendo empurrada La scienza obrigatoriamente le spingono obbligatoriamente na direção de acreditar em algo além da matéria tangível. verso credo che esiste qualcosa che va oltre alla materia tangibile. Isso não tem mais volta. Questo non c'è più ritorno. Non c'è più ritorno. Che ruolo ha la medianità nella comunicazione tra le diverse dimensioni secondo il libro? Segundo o seu livro, qual é o papel da mediunidade na comunicação, aliás, o papel da mediunidade na comunicação entre os vários planetas, ou no vari pianeti, no? Sì, brava. No universo.
Sì. Existe vida em todo o universo. Esiste vita in tutto l'universo. Rafaela, vou te contar um segredo. Raffaella, Sì. ti racconterò un segreto. Sono qui ad ascoltarlo. A NASA La NASA tem uma grande quantidade de documentos ha una grande quantità di documenti relacionados com o projeto Apollo sul progetto Apollo que levou o homem à Lua. che ha portato l'uomo alla Luna. Esses documentos se achavam trancados, a chave pela CIA, Questi documenti erano chiusi attraverso la CIA. em 2016 e 2017. Nel 2016 e 2017 Esses documentos foram liberados questi documenti sono stati liberati e encontraram-se nesses documentos que a NASA e sono stati incontrati in questi documenti che la NASA sabe que existem sa che esiste, seres ultraterrestres, não extraterrestres, sanno che esistono esseri ultraterrestri. Non è la stessa cosa di extraterrestri. extraterrestres são do nosso universo, Extraterrestri appartengono al nostro universo. ultraterrestres de universos paralelos ao nosso. Ultraterrestri sono di universi paralleli al nostro. E eles dizem que chegam até nós, a NASA diz, E la NASA dice che loro arrivano da noi proveniente de um planeta fluídico que se interpenetra pela Terra. provenienti da un pianeta fluidico che collima con la Terra. E de lá para cá se teletransportam com nave e tudo. E da allora loro si teletrasportano nel nostro mondo attraverso delle navicelle E depois retornam ao seu mundo através da desmaterialização. e poi ritornano nel loro mondo semplicemente dematerializzandosi. Será que a NASA está falando de planos espirituais? Ma chissà mai se la NASA starà parlando di piani spirituali. Os nossos cientistas têm certeza da existência de vida por todo o universo. E noi abbiamo la certezza oramai dell'esistenza di vita in tutto l'universo. Tanto acreditam que já dividem essas civilizações em 4 tipos. Tanto credo io anche che questa civiltà siano già suddivisa in 4 tipologie, De acordo com a utilização inteligente de energia. a seconda della utilizzazione intelligente di energia. Civilizações do tipo 1 Civiltà di tipo 1 sabem como utilizar de forma inteligente toda a energia do seu planeta. sanno come utilizzare in modo intelligente l'energia del proprio pianeta. No nosso caso, a luz solar, Nel mio caso la luce solare, marés, le maree, vento, i venti, terremotos, terremoti, maremotos. maremoti. Nesse raciocínio estamos no nível 0. E in questo ragionamento siamo nel livello 0. Nível 2. Livello 2. Sabem como utilizar de forma inteligente toda a energia da estrela mais próxima ao seu planeta. Saper come utilizzare tutta l'energia della stella più vicina al tuo pianeta. No nosso caso, o Sol. Nel nostro caso è il Sole. Nível 3. Sabem Nível como 3. utilizar de forma inteligente toda a energia das estrelas da galáxia onde está o seu planeta. Saper usare in forma intelligente l'energia di tutte le stelle e delle galassie dove si trovano il tuo pianeta. No nosso caso, a Via Láctea. In questo caso nostro è la Via Lattea. E 4. E 4, Desculpe. mi scusi, Sabem como utilizar de forma inteligente toda a energia escura que permeia todo o universo. saper utilizzare in modo intelligente tutta l'energia oscura che permea l'universo E os nossos cientistas nem sabem o que é. e di cui i nostri scienziati non sanno nemmeno di cosa sto parlando. Atenção, Attenti. já estão acreditando no nível 5 e 6. Nível 5, sabem como utilizar energias de universos paralelos aos nossos. Credono già i 5 livelli. Il primo è come utilizzare le energie parallele del nostro universo. Entrariam aí as energias mediúnicas Entrerebbero lì le energie e medianiche chegam ao assinte de aceitar a existência de civilizações do tipo 6. e arrivare a accettare che esiste una civiltà di tipo 6. Para Di terminar, tipo 6. Per concludere, atingiram tamanha evolução em ciência e tecnologia sono arrivate a una grande evoluzione tra scienze que sabem como construir um universo inteiro. che hanno imparato a costruire tutto un universo. Nesse raciocínio, In questo ragionamento, nosso universo teria sido criado em um laboratório. il nostro universo Addirittura. sarebbe stato creato in un laboratorio. Tutto in un laboratorio. Lei mi ha parlato di segreti, però c'è tanto studio dietro. O senhor falou de segredos, mas tem muitos estudos atrás disso.
Sim. Quali sono le principali difficoltà incontrate nella comunicazione tra medici di diverse dimensioni? A maior dificuldade encontrada entre os médicos das diversas dimensões. Entre Os médicos médicos. Sì. das diversas dimensões. Tra medici di diverse, Tá, os médicos de outras dimensões, né? sì, di diverse dimensioni. Tra- Ela está pedindo a Os médicos- comunicação entre médicos. Médicos de outras dimensões. Qual é? Se tem uma dificuldade, então como o senhor fala com esses materializados dessas dimensões ou de outras? Foram colocados nos meus ombros Sono stati posti sulle mie spalle uma quantidade enorme de informações una quantità tale di informazioni que já me levaram a escrever 10 livros. che mi hanno portato già a scrivere 10 libri. Entre essas informações, eles estão me dizendo E tra queste informazioni loro mi dicono do que será a medicina mediúnica do futuro, di che cosa sarà la medicina medianica del futuro, quando os médicos serão ostensivos médiums, quando i medici saranno anche dei medium, captando inclusive che capiteranno anche diretamente, nitidamente, Diretamente. as informações dos médicos que nos acompanham. direttamente e nitidamente le informazioni dei medici che ora ci accompagnano. Rafaela, Volevo chiederti, dottore, volevo chiederle in che modo le esperienze di pre-morte supportano la visione esoterica della sopravvivenza dell'anima? De qual maneira a afirmação da pré-morte pode sustentar a convicção da vida depois da morte? existem como a EQM que já falei, Esiste tale e quale l'esperienza di quasi morte, come ho già spiegato, Ecco, as terapias de vidas passadas le terapie di vite passate e outras ferramentas, e altri strumenti, mas nada ma nulla se compara si paragona ao fenômeno de teletransporte e materialização de espíritos. ao fenomeno di teletrasporti e Se materializzazione di tivesse um spiriti. espírito materializado aqui ao meu lado, todos vocês estariam vendo. Se ci fosse un spirito materializzato accanto a me, Se tutti voi lo vedrete. se ele falasse alguma coisa, vocês ouviriam. Se lui avesse detto qualcosa, avreste sentito. Se ele exalasse algum odor, E se nós avesse? aqui no estúdio perceberíamos. E se avesse qualche odore, qualche profumo, E noi se- qui in studio l'avremmo sentito. E se fosse possível tocá-lo, ele é tangível durante alguns momentos. E se fosse stato possibile toccarlo, sentiremo che è tangibile per qualche tempo. Dois principais fenômenos são utilizados pelas inteligências que nos acompanham Ci sono due principali fenomeni utilizzati dalle intelligenze che ci accompagnano para que tal fenomenologia tão rara aconteça. affinché tale fenomenologia così rara avvenga. Primeiro, Primo, atendimento a pacientes graves, accoglienza a pazienti gravi, que a nossa medicina pouco pode ajudar. quelli che la medicina attuale poco può fare, Porque quem mais se teletransportam e se materializam em tais encontros são médicos. perché quelli che si teletrasportano e materializzano in questi incontri, la maggior parte sono medici Utilizando uma medicina ultra evoluída em relação a que nós conhecemos. e utilizzano una medicina oltre evoluta rispetto a quella che noi conosciamo. Segundo motivo, Secondo motivo, menos importante, meno importante, lampejos, clarões no horizonte luci e lampi nell'orizzonte do que será a medicina mediúnica do futuro. di quello che sarà la medicina medianica del futuro Título de um dos meus livros. e che è il titolo di uno dei miei libri. Eu vou Io morrer. vado, io morirò, Em algum momento no futuro voltarei. in qualche momento in futuro ritornerò Quero ser médico de novo. e vorrò essere medico ancora. Vou ingressar numa faculdade de medicina do futuro. Andrò in un'università di medicina del futuro. Até onde eu percebo, a primeira coisa que farão E fin dove posso accorgermi quello che faranno serão recolher células da minha mucosa bucal è quella di raccogliere le cellule della mia mucosa e buccale fazer um estudo profundo da minha genética. e fare un studio profondo della mia genetica. E se no meu ADN for demonstrado E se nel mio ADN sarà dimostrato que eu tenho alguma tendência genética à mediunidade, che io ho qualche tendenza genetica alla serei medianità, desenvolvido por profundos estudiosos do assunto
Sarò studiato per profondi studiosi dell'argomento que serão os professores das escolas de medicina do futuro. e loro saranno gli insegnanti delle scuole di medicina del futuro. Dottore, siamo quasi in chiusura. Stiamo terminando. Sì, stiamo terminando. Volevo sapere un attimino che cosa può insegnare il libro ai praticanti della medicina tradizionale riguardo all'interazione tra corpo e spirito. É o que o seu livro pode ensinar para médicos e estudantes atuais sobre a interação da medicina atual com aquela do futuro. O que o seu livro vai poder ensinar para eles? Nesse livro, levo o leitor comigo, degrau por degrau, In questo libro acompanho il lettore come gradino su gradino acerca do que aconteceu comigo. per conoscere ciò che è successo a me. E alerto aos colegas médicos E io, e estudantes de medicina eu aviso ai miei colleghi dottori e ai studenti di medicina que não estamos sozinhos che non siamo soli e que e che a prece la preghiera é uma poderosa ferramenta è uno strumento em benefício potentissimo dos nossos pacientes. a beneficio dei nostri Dei pazienti. nostri Não entro em nenhuma sala de cirurgia sem realizar uma oração. Io non entro in alcuna stanza di chirurgia senza fare una preghiera. Tenho certeza absoluta Sono sicuro que a minha prece che la mia preghiera forma uma psicosfera em torno do paciente crea una psicosfera attorno al paziente que facilita a ação dos colegas que me acompanham. che rende più semplice l'azione dei colleghi che mi accompagnano. Meravigliosa persona, complimenti. Ultima domanda, io volevo sapere un attimino qual è il messaggio, dottore, che spera di trasmettere riguardo alla salute e alla spiritualità. A última pergunta é qual a mensagem que o senhor espera de transmitir através da comunicação de saúde e espiritualidade? Operei uma paciente com câncer de mama. Io ho fatto un intervento chirurgico a una paziente con un problema al seno. Passaram-se um ano. Lei aveva un tumore al seno, è trascorso un anno, Explodiram metástase em todo o esqueleto. gli sono arrivate le metastasi in tutto il suo scheletro Nada mais podia ser feito pela nossa medicina. e secondo la nostra medicina null'altro avrebbe potuto fare su lei. Levei-a a uma reunião de materializações. L'ho portata a una riunione di Se materializzazione materializou um médico chamado João Pedro. e si è materializzato un dottore che faceva chiamare João Saiu Pietro. da cabine onde fica um médium desmaiado doando o ectoplasma, È uscito quindi da una cabina dove c'era un medium a energia utilizada na materialização, con l'energia che è utilizzata nella se materializzazione, aproximou do leito onde estava a paciente, si avvicinò al letto dove c'era la paziente, comigo sentado na cabeceira, io ero seduto vicino e começou a jorrar a sua luminescência sobre o corpo da paciente. e lui ha iniziato allora a spargere la sua luce sul corpo della paziente. 70 pessoas vendo o que acontecia. Ce n'erano 70 persone presenti che Na assistevano escuridão completa, in un luogo totalmente buio, porque os fótons da luz artificial e natural afetam o ectoplasma. perché i fotoni della luce artificiale e Vero. naturale rovinano l'ectoplasma. Vemos a entidade materializada porque ela tem bioluminescência. Noi vediamo questa entità materializzata perché lei emana luce propria. Rafaela, em determinado momento, In determinato momento, João Raffaella, Pedro começa a conversar com outra entidade que nós não víamos, mas ouvíamos a voz. João Pedro parlava con un'altra entità che noi non vedevamo ma ascoltavamo la voce, Pelo fenômeno da voz direta. attraverso la fenomenologia della voce diretta. Você ouve a voz, mas não vê a entidade. Tu ascolta la voce ma non vedi l'entità. Materializa só a laringe. Tu materializza solo la trachea. Se não estiver iluminada ou solidificada, você não vê, Se non sarà illuminata o solidificata, tu non la vedi, mas ouve. Ok. ma ascolta. Em inglês fluente. In quel caso era un inglese fluente, E o médium só fala português. considerando che il medium presente parlava solo il portoghese. Fenômeno da xenoglossia. Era un fenomeno che si chiama xenoglossia. A velocidade de diálogo no inglês era tão rápida que eu não estava conseguindo acompanhar. La velocità dell'inglese con cui parlavano era così veloce che non riuscivo ad accompagnare. Mas uma palavra repetiam insistentemente. Ma loro ripetevano con insistenza una parola. Wonderful. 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 Se coloque na minha situação.
Mettiti nei miei panni. Ci credo. Uma paciente gravíssima. Era una paziente O que gravissima. teria de tão maravilhoso? Che cosa avrebbe di così meraviglioso? Calado. Ero zitto. A primeira oportunidade que tive, Nella prima occasione che ho indaguei potuto, a outra entidade por quê? O que havia de tão maravilhoso ho ali? chiesto a questa altra entità che cos'è che aveva di così meraviglioso. A resposta não é para mim. La risposta A non è per resposta é me, para todos que estão nos assistindo. la risposta è per tutti voi che ci state guardando. É só questão de tempo. È solo questione di tempo, Todos nós passaremos por algum distúrbio de saúde. perché tutti noi avremo qualche problema di E salute. esse distúrbio pode ser mais ou menos profundo, que nos leve até a separação do corpo físico com o corpo espiritual. E può essere a volte così profondo da portarci alla separazione del corpo fisico dal corpo spirituale. Paulo César, Dottor Paolo Cesar, eles estavam elogiando a forma loro stavano elogiando la forma pela qual ela estava aceitando a prova da sua doença. attraverso la quale lei stava accettando la prova della sua Ela malattia. não estava blasfemando contra Deus, Lei non blasfemava contro Dio, nem acusando os médicos. non accusava neanche i dottori. E tudo que a medicina de vocês tem a oferecer, E tutto che la vostra medicina ha da offrire, ela estava aceitando resignadamente. lei accettava in modo con rassegnazione. Isto estava trazendo um grande benefício para o seu espírito imortal. E questo portava un grande beneficio al suo spirito Que immortale. quando chegar o nosso Dottore? momento, E quando sono arrivati al nostro momento, nos lembremos desse exemplo. che possiamo ricordarci anche noi di questo esempio. Dottor Fructuoso, io la ringrazio personalmente per le sue illuminanti riflessioni e per il tempo soprattutto che ci ha dedicato. È stato davvero un piacere esplorare con lei le connessioni tra scienza e spiritualità. Invece ai miei telespettatori dico grazie per averci seguito. Grazie ancora, dottor Fructuoso, e ringrazio anche la dottrice. Grazie ancora. Come dico sempre, mi raccomando, fate i bravi. Alla prossima. Questo programma è stato presentato da Pubblicità.